Questa è una struttura unica nel suo genere, ci hanno spiegato. Qua ci sono degli incamminamenti che venivano fatti per arrivare poi alla parte centrale, che aveva un ruolo particolare. Ci hanno spiegato che quel muro laterale, quello che vedete qua vicino agli alberi, era molto alto, e anche quello interno, e poi si arrivava attraverso questo percorso che stiamo facendo, si arrivava all'interno della struttura. Probabilmente una struttura di tipo cultuale, però un culto per pochi intimi. E questa è la struttura centrale, questa tonda, questa che vediamo qua. Vedete, c'è una seduta e il tutto sembra fatto in maniera concentrica, molto bello, particolarissimo, non si sa tanto, solo ipotesi.